Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa chi sta crianza, ognuno ha da tenere chi sto pensiero, ognuno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza. Anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo e si Vicenza. Stanno m'è capitata un'avventura, ho fatto e chi statela a sentire. Si avvicinava l'ora la chiusura, io tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma qua con una coppa a tutte, sotto una croce fatte lampadine, 6 mazze rose, una lista e lut, cannelle, cannelotte e 6 lumine. Proprio azzeccata la tomba sto signore, c'è stava una tomba picciriella, abbandonata senza manco un fiore, per segno solamente una crucella. E sopra la croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardandola che pena mi faceva stu morto senza manco un lumino. E questa è la vita, ancora me pensavo. Chi ha avuto tanto e qui non aveva niente, stu povero maronna se aspettava, che pure all'altra vita era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, si era già fatta quasi mezzanotte, e io rumanette chiuso prigioniero, morte e paura, annanzi e cannelotte. Tutta una volta che veca lontana, 2 ombre avvicinarsi a parte mia. Pensai sto fatto a me mi pare strana, son coscetato, dormo e fantasia. Ah, che fantasia! Ero marchese, co bubba, caramella e co pastrana. E proprio appresso a isso un brutto arnese, tutto fetente con una scopa a mano. E che l'è certamente Don Gennaro, o morto poveriello, o scopatore. Potevano sta a me quasi a un palma, quando marchese se butai e botto. Savota, tomo e calmo dicette a Don Gennaro: Giovanotto, da voi pochi saper vile cagogna. Con quale ardire, come avete usato, di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me, che sono un blasonato. La casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Pur dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non avesse fatto chi sto morto, mia moglie è stata a fare sta fesseria, io che poteva fare se era morto? Se fosse vivo mi faria contenta, pigliasse a rasciulella che è quattrossa e proprio mo, ho binda a sto momento me ne tasisse d'indanata fossa. E cosa aspetti tu, be malcreato? Che l'ironia raggiunga l'eccellenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, piglia sta violenza. La verità è che mi sono scucciata e te sentì. E ora mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma che ti credi di essere un dio? Che dinto puoi capire che si me vuole? Morto sei tu e morto so pure io. Ognuno con me è nato e tale e quale. Lui do poco. Come osi paragonarti a me, che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, paragonabili a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania. Ma non vuoi mettere in coppa sti cervelli che stai malata ancora e fantasie? A morto sai che è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo, trasenne sto cancello ha fatto a punto, che ha perso tutto, la vita è pure un uomo. Tu non ti sei fatta ancora di sto conto, perciò stammi a sentire, non fa orestie, supportami vicina, che te importa, ste pagliacciate, e fanno solo le vite, noi siamo seri. Appartenimmo alla morte. Grandioso. Grande, Giuliano. Te l'avevo visto una piccola.